Signore Gesù Cristo, Figlio di Dio, abbi pietà di me il peccatore Signore Gesù Cristo, Figlio di Dio, abbi pietà di me il peccatore Signore Gesù Cristo, Figlio di Dio, abbi pietà di me il peccatore Signore Gesù Cristo, Figlio di Dio, abbi pietà di me il peccatore Signore Gesù Cristo, Figlio di Dio, abbi pietà di me il peccatore Signore Gesù Cristo, Figlio di Dio, abbi pietà di me il peccatore Signore Gesù Cristo, Figlio di Dio, abbi pietà di me il peccatore Peccatore Signore Gesù Cristo, Figlio di Dio, abbi pietà di me il peccatore Grazie a tutti. Grazie a tutti. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore. Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore Signore Gesù Cristo, figlio di Dio, abbi pietà di me, peccatore Signore Gesù Cristo, figlio di Dio Signore Gesù Cristo, figlio di Dio Signore Gesù Cristo, figlio di Dio